Salve Io eccomi Porca vacca se mi ha passato un decennio Dio santissimo Non mi ricordavo neanche come fosse fatta la scrivania Ciao ragazzi Porca vacca Sono terribile Per chi non lo sapesse la scorsa settimana Sono esploso Infatti si vede dalla faccia Dio santissimo Perché mi hanno investito mentre dormivo Per ora ci siamo Più o meno Ho la disenteria Dio santo C'è una malattia incredibile Però non parliamo di cacca E iniziamo Sigla Ciao a tutti ragazzuoli Io sono Fancy Vanno da quant'è che non dicevo questa cagata Sono stato di un male che non potete capire Praticamente nove giorni nel letto senza muovermi Una roba che pensavo di morire Quindi purtroppo non sono riuscito a registrare nulla Vi giuro mi siete mancati un sacco Ma sono tornato più forte che ma E oggi ragazzi dopo una settimana Che cos'è che sto per registrare C'è stato proprio un coglione Golfing over it Ce ne sono stato malissimo Cos'è che vado a registrare un gioco Demonico Ma non solo Visto che manco da 28 anni Questo episodio sarà XXL Quindi durerà un po' di più Per la gioia dei bambini A caso Quindi non partiamoci in chiacchiere E iniziamo Perché proprio fremo dalla voglia di Non ho più le energie Morirò presto Vediamo se mi ricordo ancora come si fa Perfetto ragazzi Non ho fatto partire la registrazione No non mi ricordo come si fa Perfetto ragazzi Ed eccoci qua Il vammaiut dei miei testicoli Non so perché ma la schermata iniziale Già crea ansia in me È incredibile Quindi vediamo dove siamo arrivati Perché non mi ricordo Sono proprio curioso eh Calmiamoci Ma com'è possibile che sono sempre all'inizio Che bellezza Non riesco già più a muovermi Non mi ricordo benissimo Com'è che si gioca Si vede Porca vacca Non riesco a fare tre metri Allora in questo punto ormai Cioè Lo conosco come le mie tasche Quante volte l'ho fatto Che cosa Oh guarda Non mi arrabbierò fin da subito Anche perché non ho recuperato appieno le energie Stavo dicendo A questo punto ormai Lo conosco come le mie tasche L'ho fatto 58 volte Forse anche qualcosina di più Allora però pallina Io non ho intenzione di arrabbiarmi Ogni tre secondi Beh per favore Lo sai che ho avuto la febbre Anche abbastanza alta vero Quindi io mi farei nervosire Cerca di venirmi incontro D'accordo Allora se vuoi la guerra basta dirlo In realtà non ho ancora capito Se c'è un vero metodo Oppure bisogna fare completamente a caso Che è come faccio io Forse per quello che ancora l'ho vinto Allora qua Ok Abbastanza easy Si può vedere come Vi muovo velo Ti prego Non tornare all'inizio Oh madonna Non me lo ricordavo così Incasinato Ok poi ogni volta che finisci di registrare Pensi Vabbè Poteva andare peggio no? Non c'è mai fina sto schifo Ogni volta andrà sempre peggio Fidati Questa pallina è tipo il pelatone L'uomo basso da notte Che hanno un pensiero loro Vanno a scuola Hanno una famiglia E quindi dicono Cos'è che vuoi fare tu? Vorresti vice? Figurati Io torno giù da sola Guarda che schifo Ti infilerei nel deretano di un ippopotamo Nel momento peggiore della sua diarrea Dai che qua è semplice Se mi inclicco qui Ma dopo che cosa Ma dimmelo Guarda lei si tuffa Cioè proprio Ma che me frega di andare avanti Ho pensato Che cosa è che posso riportare Dopo una settimana Finalmente Dopo una settimana In cui non sono riuscito A registrare nulla Che idea di merda È un bellissimo modo Per far vedere Che sto di nuovo No mi sta salendo la febbre Sali su sta pana Ma è difficile È un manic Uno Guarda È difficilissimo No Dai Devo salire Per andare dall'altra Devo respirare È un buon metodo questo Fidate Adesso ce la faccio Grazie alla respirazione Dello sciamano Incriccato Male Mi prego Grazie mille 48 minuti Per salire sul manico Questo episodio Sarà un bordello Ve lo dico io Attenzione Subito così Poi all'improvviso Inizio a fare delle cose incredibili Eeeh Guarda Adesso bisogna semplicemente andare Sulla racchetta Conficcata Nell'albero Non mi deludere Grazie mille Oggi comunque sarò più scemo del solito Non vi preoccupate D'altro non so se avete notato Dopo la respirazione Dello sciamano Incriccato Easy Non ho più segreti Cioè non ha più segreti Adesso Bisogna salire Sulla schiena Del cavallaccio La respirazione Dello sciamano Stato Niente ma è così In questo gioco Non è che mi devo stupire Ancora È da sette anni Che porto sta cagata Che ormai non si caga più nessuno Per forza Ma io sono scemo E continuo Adesso creerò Una bellissima canzone Su questa pallina Così dolce No Perché Deve avere Comunque un riconoscimento Questa pallina Della Via Gluck Si divertiva A saltare Per me Ma un giorno Disse Lo sai che ti dico Me ne frega nulla Ti faccio sclerare Mi inizierò a tuffare Senza un apparente motivo In posti dove Non dovrei andare Io mi domandai Per quale arcano motivo Devi farmi sclerare E lei mi rispose Sai Quanto me ne frega Però in realtà Mi ha salvato in un punto In cui uno Non dovrebbe essere salvato E allora le dissi Pallina del cazzo Spero ti venga Il cagotto A spruzzo Mi ha salvato Mi ha salvato La punta Bella comunque la canzone Vero Beh rappresenta Appieno Quello che accade Con sta pallina Dai che non è difficile Questa pallina Ma questa pallina Si E' un casino Si lo so che sto urlando Però per una settimana Non ho potuto parlare Avevo La gola esplosa Quindi ora Mi sto sfogando tantissimo Anche perché Con questa pallina Madonna che Non ti prego Ma vuoi fermarti Ma perché lo fai Poi con sta pallina Com'è che fai a non urlare Io non l'ho ancora capito Non trovo un essere umano Che rimanga calmo Su sto gioco A mio Dio Ce la faccio già più Ave Maria Accompagnami in questo percorso Prima che prendo il monitor E lo lancio Giù per le scale No perché comunque C'è sempre Quell'unico punto infame Che ti fa cadere Punto al me Ma è incredibile Cioè non ce la fai adattare Ma superiamo sto alberaccio Ma è incredibile Se cadi Il 90% delle volte Torni giù Ma è prescita Ma come Comunque ve lo dico Molto probabilmente Sarà uno degli ultimi episodi Anche per quello Lo faccio più lungo Così poi Basta A meno che io non usi Le hack Per piccere Tipo Cagare se no Comunque quello che sto dicendo In realtà Non lo sto ben capendo Troppo Capisco che sto Questa penna Vorrei andare un po' avanti E non chiedo tanto Minimo Però a quanto pare Questa cosa Non può succedere Cioè proprio sente La necessità Di rimanere in questo Fottuto punto Non vuole andare avanti Sentite la voce Che sta andando via di nuovo Ok Con calma si fa tutto Perché ci Ok Pensavo stesse cadere di nuovo Ci si fa prendere dal panico Poi Non si va più avanti Quindi adesso Con calma Si respira Così Si va avanti Where is the problem Where are you from I can't believe Tutte cose che ho imparato Questa settimana Hi guys Welcome back My youtube Non te lo sono morto dentro Hi guys Welcome back In my youtube channel Levo smettela Mi porto sfiga Dai ma è così difficile Veramente salire A quanto pare sei Ma stai chiedendo Ma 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 si Vai spacchiamo tutto Cos'è crollato adesso Mi cadono le batterie Dalla sedia Pure scarica Non funziona niente Dai Dai Stacca dai Forza Boh Ufficialmente E ritorniamo qua Che problema dai Quel colore che hai appena avuto Lo avrai dopo che ti ho messo Nel deretano dell'hippopotamo Di prima Tutto diarreata Cioè almeno le altre volte In qualche modo Si riusciva Oggi Proprio no Non ci sperate Io ormai ho perso Le speranze Cioè quando ho detto Registro questo Sapevo già che poi Sarebbe andata a finire così Io lo so che ci sono persone Che ci sperano Credono ancora Nelle mie capacità Ragazzi Lasciate per Non le ho le capacità Sono deficiente Come un polipa morto Poi questo gioco A quanto pare È stato creato Per chi ha quattro mani Almeno io Avendone due È difficile È ancora molto Non so parlare È molto più difficile Per me E credo che si sia capito No Cioè Stara chetta Quante volte l'ho vista Quante volte Sti alberi Che Dare fuoco Adesso per favore Eh Sulla racchetta Madonna Sulla racchetta E le mie palste No ma Non lo so facendo apposta Io vi giuro Non riesco Devo avere dei problemi Alla mano Ok Ma ci voleva tanto Ok Andiamo sul cavallaccio Non riesco più Vi devo dire D'altra volta In due secondi Riuscivo a salirci Cavallo di Adesso abbiamo anche L'aquila Quirasta Tutto normale In questo L'ho schifatissimo Ho fatto proprio Un gesto estremo Ve lo dico Ho rischiato Come un paguro Adesso sulla coda Ma qua dovrebbe essere Abbastanza semplice Va bene Si sta andando avanti Ragazzi Ve l'ho detto Con calma Si fa tutto Madonna Sto per sputare i polmoni Fai tanto versi Incredibili Di animali Non mi distraete Ma il sorrino C'è rotto il super saian Così Madonna Sta andando benissimo Ragazzi Ho avuto un ittus Pensavo stesse Per cadere tantissimo Con calma Cerchiamo di stare calmi Perché se no qua È la fine Va bene Ora non mi ricordo Devo andare direttamente Sullo squalo Non sul delfino Perché è molto pericoloso E volevi Io non ce la faccio C'è proprio il cuore È morto Ma Christian De Sica Ma non ci posso Crede L'ho detto Sullo squalo Direttamente Il delfino è pericoloso Mi sono tuffato D'altra Ora mi stanno venendo Solo brutte parole Sto video potrebbe essere Un'unica censura Te lo dico Ma guarda che schifo Ero riuscito ad andare avanti Che vi avevo detto Sto gioco lo sa Appena sente Che tu stai cercando Di andare avanti Così ti fa Adesso ci rimetteremo Mezz'ora Giusto a tornare Figurati Non è che è una cosa Che si può fare E facendo Dal primo colpo ragazzi Con calma Adesso di nuovo Sullà Sullà Non è successo nulla È successo di più Casi In realtà Mi era andata bene Vedi Mi c'era la testa Adesso do una testata Così forte Che perdo i sensi Mi risveglio Quando non esiste Più sto gioco Ma come ve lo dico Stiamo per cadere Di nuovo È proprio una sensazione Che ho nell'anima Fidatevi Ora state Si sta già preparando Ragazzi Come ve lo devo far capire Io non ce la faccio più C'è che poi Sembra fatta a posto Io me ne rendo conto Ma io vi giuro Che sta pallina È anima È viva No vabbè Siamo di nuovo qua Eh sì Come se non l'avessi mai saputo È così incredibile Questo gioco Che non è che ti aspetti Di cadere Non succede mai Dici Potrebbe essere Ma tanto non succede Vedo già il microfono Lo sto puntando Adesso lo prendo E lo scalavento contro il muro Ma una certa Dovrei anche arrendermi Dire ma sai Ma che me ne frega Di portare sta cagata di gioco Che tanto ormai Non se lo caga più nessuno È dimenticato Come giusto che sia Invece no Conti io Perché io vorrei finirlo Vorrei far vedere Alle persone Che sono bravo anch'io Ma faccio cagare in realtà Ma che so bravo anch'io Che so terribile Madonna Sarebbe più bravo a giocare Un pavone Cioè che comunque Vedermi giocare Deve essere terribile È come guardare un babbuino Che cerca Di lavarsi i piedi Con lo chantecler Forza fa Sta nuvola Oh madonna Mi mangio la mano Adesso me la picco tutta in gola Con tutto il braccio Mi digerisco da solo Ragazzi io vi giuro Non so più come descrivere Questa situazione È terribile Io mi sto pentendo Di essere tornato A registrare Questo gioco Devo fare Winx E le sue amiche Che vanno a fare shopping Tra l'altro mi avete detto Che avevo praticamente Quasi finito Questo gioco Quasi Poi ha dovuto Poi ha dovuto Poi ha dovuto Però puntarsi Di nuovo giù È Sembra giusto Io intanto sto schiumando Letteramente ragazzi Sono tutto pezzato Perché Vola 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 Credo che mi stia di nuovo Salita la febbre Comunque Anche perché Quando avevo la febbre alta Sognavo Gli ippopotami Che volavano In giro per la stanza Credo che stia di nuovo Succedendo Sì È probabile Allora Va bene Così La fatica È la rabbia questa Anche questa Tra poco ve lo dico Proverò a mettermi in piedi Per giocare a sta cagata Perché adesso Lo posso fare Dovrò stare solo Un pochino chinato Ma Se ne frega Perché devo capire Se il problema è perché Sono seduto O perché ho dei problemi Alle mani O perché sto gioco Infattibile Ok Madonna Grazie signora Sei gentilissimo Però Di nuovo Mi ha salvato In un punto In cui non serve Perché tanto Dopo un casino Non sprechiamo l'occasione Grazie Adesso tanto sbatterò O sulla nuvola O andro direttamente Sul mammut Ma cadrò Perché ragazzi Dai Oh grazie E vabbè Vedi Allora devo dire Che andrà tutto male E allora a quel punto Andrà tutto bene Esatto Adesso la pallina cadrà Non è vero Adesso Però non devo dirlo Troppo forte Perché mi sa Che mi porto sfiga Vai Così E siamo quasi tornati Praticamente Al punto di prima Qua Io Non capisco Come devo fare Perché c'è quel delfinaccio Che Ti ho sbagliato Cosa Non lo so ragazzi Meno male che non ci passa La pallina è grassa Mamma No sto rischiando troppo ragazzi Ve lo dico D'accordo Adesso però Devo andare dove Potrebbe essere un problema Senza pensarci così Lo so Non è la soluzione Va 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 bene Ok In teoria Questa è la cosa giusta Adesso devo andare Sulla tartaruga E poi salire Easy Madonna ragazzi Di una facilità incredibile Questo gioco in realtà È solo perché Poi uno si fa prendere dal panico E inizia a fare cagate Inizia a non capire più Cosa deve fare Solo per quello In realtà è una porcata Vai così Sul pesce Spada Vai così Sulla parca Madonna sto gioco ormai Ma che segreti deve avere Stiamo salendo Così Ponte elevatoio Eccoci qua Sulle montagne Di Pandora Non è successo nulla Non è successo Non è successo nulla Cioè basta Un movimento sbagliato Uno E torni giù ragazzi Devi rifarti poi tutto da capo Non è che solo un pezzettino Ma mi rendete conto Ma questo forse è anche peggio Di getting over Mi fermo anche Che caccia Adesso devo solo salire sul castello E va bene Signori Questa è la prova che Ero già passato di qua Perché il canone Ha sparato Quindi In realtà sono forte Non vi preoccupate ragazzi Si va avanti Ragazzi sto facendo una cosa pazzesca Affidatevi Va benissimo Adesso devo fare un'altra roba Jackie Chan Ne può accompagnarsi Devo far così Ma tu non sei Mi si è fatto a primo colpo Oh Bruno Che cosa No vabbè Questa cosa è proagine Allo stato pure Non potete dire nulla E ci siamo Siamo Dal dragon sharon Con dei problemi Adesso Ragazzi Che sta succedendo Mi sto spaventando Quando le cose vanno così bene In realtà sta andando Tutto malissimo Stai Abbiamo fatto una cosa Bellissima Eh niente Non ce la farò mai più Non ce la farò mai più Ma scendi ancora un po' Vai all'inizio Di nuovo Si Che io ti voglio vedere lì All'inizio Quando vai avanti Mi fai schifo ancora di più Eh Forza Fammi vedere quanto sei bravo A cadere Pollina del Mi sembra il testicolo Di un anadra Madonna Per un attimo Il demone Che c'è dentro di me Stava uscendo fuori Ah Devo star così Visto che Se alzo ulteriormente Potrebbe essere un problema Eccoci qua Come se nulla fosse Però questa volta Mezzo in piedi Non posso dire di essere Completamente in piedi Mi fa male già la schiena Ve lo dico Intanto subito Un like ragazzi Perché il mio Sto schelerando troppo Ok E ci siamo ragazzi Il punto X È qua Se dovessi di nuovo Cadere Allora inizierò a ballare In questo modo Alquanto misterioso E me ne andrò A stra Vaffanculo Ok ci siamo ragazzi L'ora della verità è arrivata E con questo è tutto ragazzi Che bel ritorno Proprio Io ne voglio di vomitare Come avete potuto vedere Sono riuscito Ad andare molto avanti Cerco comunque Di tenermelo Per le prossime volte Non mi preoccupate Però Di sicuro porterò Ancora a questo gioco Ragazzi Fidatevi È una roba Che Porca Quindi Spero che questo video Vi sia piaciuto Secondo me Ha fatto un po' cagare Però vabbè Io ci ho provato ragazzi Deve essere stata la febbre Che ha condizionato La mia condizione Ma no Mi raccomando di farmi sapere la vostra Fatemi sapere anche Come cavolo si fa a finire sto gioco Ma non è possibile E ditemi se vi è piaciuta La cosa Di fare un video Un po' più lungo Però come sempre Prima di concludere Vado a salutare Matilde Scalisi Fairy Creation Barbara Agostino E Alice Piras Ciao ragazzi Il visitare di oggi Fairy Creation Grandissimo E raga mia Quando se volete essere salutati Vi basta scrivere Un commento divertente Sotto a questo video E l'altro vi ricordo che in descrizione Avrete tutti i link dei miei social Instagram, Facebook e qui di sema Seguitemi su Instagram Asciutto per le piace Alla pagina di Facebook Iscrivetevi al canale per supportarmi E adesso vi do l'appuntamento Ad un prossimo episodio Ciao ragazzi Ciao ragazzi